immagino corni in onda marina, sonando, danzando, in porci, a flusso, riflessi argentei dal suolo lunare, che sono mare, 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 riflessi argentei di mille luci rare. Immagino il miracolo del mutar del sembiante nell'impeto scrutabile forza di vita amante. E lì, giù, negli abissi, pullulare destini fecondi, fabbriche, nell'oscuro costruiscono altri mondi. Non è sogno, è archetipo di gloria, del ritorno al nudo seme, è memoria. Creatura del mare, creatura del mare, il mio deserto lunare, l'acqua, i polmoni resuscitano emozioni, e volare, traslucida sembianza, cantare, d'Iddio ricordare nel mare, bambina di vento, lungo viaggi in avvento, fu poi l'abbandono, poi fu dono, gommone di vento, che morire fu svelto, fu breve agonia, il mare portò via, dispersa, consumato, nel corpo mutato, sì, oblio d'abbandono, fu dono, e fu il suono, nei campi di grano, non più troppo lontano, gamba, braccia, gambe, braccia, rodanti, ora ali, il peso dell'acqua a portare, ma l'acqua ora salvare, trasmigrare, sprofondare, mutare, luce feconda, cantare, la polvere mutilati svanire, plancton del rinsaniere, delle mie sponde la luce lunare riflette memoria, ma è scoria nel vago pallore risplende, riflesso dall'altra storia, e canto di grazia per grazia incredibile, e la spuma d'onda marina conchiglia di gloria.
Sentite mo, o come un testo canta, come fosse una notte d'incanto, voci e suona sciulera con pallone, storie d'arte e d'amore, dovunque sagliano e sono ancora. C'è l'angelo romano, vista la vista, sotto la luce della lampara. C'è stanno le spume d'argento che si fanno chiamare la sera, che trascina arriva risperduto lo mare, tutto infuso di lacrime e speranza, canto mare, pure in tasta stanza. Stonda sonora, la mesce la bocca, che una brillantezza da risacca, come fosse uno sciulie silenzio coppa arena, fa assomiglia a respiro dei branchi, quella che caccia delle nostre viste innamorate. Noi, tutte, domani, questa vita, si menata. Non è squama da pesce, né branchia per respirare. È pelle nova che ammariava lo mare. Fatte come una forma lucente, involucro di bolla trasparente. Si può dire che non lo credite. Si è fatta attorno novena, una membrana d'acqua ardente. E a te sia grazia, madre de mare e de terra, ventre de voce cavere e accogliente Partenope. De noi, sperduto rintaburraschi oriente, tu sole pigliate cura, e ci fai a magia e studiette d'ambiento. Oggi, stiamo venendo a presa a te, non ci impara sta strada e mutazione, e ci uscirà mai anfibie di musica e di sale. Sì, appresso a te, della nuova vita, sai il mescale. E vabbè, punto suona. Si pure si trova un senso. Ma tu non hai visto che avete un'abbandonata, quindi pure, come fosse stato via la casa. Muore l'acqua e del cielo, tanto cielo. Cielo. Io stata in faccia alla parete di carcere, lo guardavo sconsolare. Doiata, la macchina di pesci. Che razza d'animale è diventata? Scusate che la macchina è da umano. Essa faceva violenza bianca del cristallo.
cielo, vedete l'ombra mia faccia a terra, un drago, la bestia da paura. Ma non sentite angoscia, anzi, tirai mociato e cominciai a cacciare fuoco la bocca. Non sappio come perché abbiai a da fuoco un coppio di figlietti. Frievano, ma io non mi placavo. La capa mia, la capa di draga, mi diceva che aveva trovato quella creatura sfiziosella che aveva perduto. Quando non teneva di drago le scelle, poco meno venuto, o fuoco la bocca bella e buona si sudava. E io mi sentivo fritto e cuolla. E io volavo. Ma ero fuori morto. E gli dava la vita di ghiaccio e me ne tornava. Che significa? Non ci nemmeno nulla. Ma amore Dio. Mo mi pare la sorcia tempesta lo suona. Ma io non sono più drago. Venite a sfuggire i miei. Sono solo un povero. Ho sempre sentito il mio teatro come un'esperienza d'assenza, una soglia d'accesso a corpi prossimi a una consistenza provvisoria. Sarà il senso del sacro, quel rituale che condensa anime evocate fin dalla notte dei tempi. Sarà per questo che i dialoghi sono solo superficie di altre densità nascoste, singulti, spezzati sull'abisso di un prossimo svanire. Chiedo sempre agli attori di negarsi, di produrre toni tra il sussurro e l'urlo spezzato. Già nel reale c'è troppo parlare spento. In teatro il suono si articola come che di deviato, deformato, quasi un eco d'altrove. Per questo forse spesso cerco di invadere la scena di luoghi desueti, territori di macerie d'abbandono, più che sfarzosi teatri e comode poltrone. Sarà l'ossessione del viaggio, stanze di un poema sempre in cantiere, dove ciò che si sente e si vede si sa che può in un istante svanire. Ombre, sì, ombre. Lemuri. Chi ha visto le cose che ho proposto, un'idea può farsela, è come se invitassi la stante a cercare tra le ombre il suo doppio, quasi un richiamo a farsi assorbire nello spazio-tempo prodotto dalle presenze e dai suoni. Vedi il teatro sommerso, ancora Viaggio nelle viscere, o il notturno magico di un sogno bruscamente interrotto, o da ultimo recente esperienza di Benevento Città a Teatro, o ancora il Pozzo di Sangue, che attraversò cortili di conventi e masserie dei luoghi sacri del Novano. Il mio teatro cerca l'indistinzione tra l'attante e la stante. Voglio che sia per tutti una porta per l'altrove, in continua frizione con il mondo accanto, una metonimia del tempo-spazio, una chiave, una soglia. In questo la musica ha un ruolo non irrilevante. Vedi le farfalle di ghiaccio e l'operina Anime Anfibie, la strutturazione in versi del parlare, un ritmo del dire che impedisce l'assuefazione al quotidiano, fornendo all'attore e allo spettatore la via per un altro da sé, un dire plurale, più che all'intimo di un personaggio immerso nella mimesi di una realtà possibile o simile alla nostra. L'ultimo attore, no, l'ultimo monologo, è l'ultimo attore. Siamo chiari. Dire
a battito lento. Ascoltate? Disperato è questo rompere il silenzio. Teatro è vuoto ed esalta questa voce e l'eco è oscura come questa fioca luce. Quasi fantasma di me stesso regalo questo corpo al rito di una presenza prossima a non svanire già nell'attimo del dire. Un dire che disacro ormai solo questo senso del morire. Il teatro è vuoto. Agorà, metafisica, da ombre fluttuanti. Faccio verso sì. Fluttuanti. Ultimo battito lento. Magia. Compagna invadente di una sera oltre il sipario del niente. Niente se non questa voce che permane, insistente, resiliente, intermittente. Esercizio di postura. Ecco, qui si descrive un gesto che proverò a fare, ma in realtà è quello che per caso nessuno giovane. Questo è un altro però soprattutto non giovane. Ve lo leggo. Arco di bellezza, didascalia, tende il corpo ad arco in flessione per poi lanciarlo in un salto goffo. Oltre la quinta che lo opprime, forse ci sarà ancora mondo. No, i mondi. O li chiamano danzando in questo nulla. Musica. Perché musica? Io che vaghezza di inutile sogno, questo invocare divinità spente di di un sogno che non è che un'ombra di un istante sfuggente di compresenza svanente di un piccolo io in corpo immanente. Actio o actio secondo altre scuole. Attore, attante, attesa, attento. Il vizio osceno esposto di un corpo mutante. Casualessa Carmelo Bene, perché si cita Shakespeare, la storia raccontata da un idiota. Un piccolo attore che si muove per un'ora sulla scena e che non significa nulla. Macbeth o Macbeth. Cos'è questo vento? Questo rumore che spacca il silenzio. Fiume di gente
andata e in cammino? Verso dove? No, no, no! Non è questa l'uscita, non è questa l'uscita! Qui con me venite, in questa scena infinita. Il teatro è vuoto. Non ve ne andate, morti, cari, non abbiate paura, questa non è tomba, è sacrario. Spazio di mezzo, transizione. Io, sciamano, ve ne farò ragione. No, non rompete il cerchio di questo mio ultimo rituale. Svanite se così vi piace ultime presenze. Via, via, via. Pacascerò, balordo, al centro della scena, mimando l'ultima assenza. Del dialogo all'imbrunire. Vuoi che resti un po' accanto a te? Non so chi tu sia, non ti ho chiamato. Tu credi? Eri seduto lì ai bordi del bosco e mi hai pensato. Osservavo giri di nuvole tra il fogliame, la mente sgombra e godevo del brivido lieve del primo freddo. Hai scavalcato il recinto, non amo porre confini, ma questo è il mio rifugio. Vorrei lo rispettassi. Chi sei? Bella domanda. Potrei dirti che sono fatto della sostanza delle tue visioni. Allora tra breve dovresti svanire in un batter di ciglia. Io farò, ma non prima però di averti detto perché ho risposto al tuo richiamo. Io non ho chiamato nessuno. Eppure ogni tardo pomeriggio all'albanire del sole sei qui a sfidare questo confine. Dovresti sapere che a quei bordi si annidano presenze. Non dirmi che non l'avverti. A volte mi chiami bagliore, altre ultimo raggio, altre ancora, quando ti resti di coraggio, fantasma di luce. Ma io ti vedo ora, corpo e sostanza, giovane indeciso con occhi di malizia, un intruso nella mia mestizia. Vuoi forse che apri le ali e mi metta danzanti intorno, con un gran fruscio di vento e calore? Allora vuoi farmi credere di essere un angelo? Potrei essere l'ombra sacra dei tuoi pensieri migliori. Siete solo ancora? Ma lasciami stare. Non dovresti essere qui, allora. I miei pensieri, non senti, sono cupi. Appunto, e questo mi hai chiamato. Del resto non è la prima volta che mi manifesto. Vabbè, non è vero. O forse ho perso la memoria. Quella brezza che muove le foglie che tu canti allora, e quel cinguettio vivace che persiste all'imbrunire, non sono forse le voci del mio venire? E ogni volta che tu ti immergi nella mia presenza, io tendo a consistere. E stasera non ho potuto far senza, mi vedi, no? Sì, ti vedo. E un po' mi inquieti. Hai l'aria di un ragazzo piuttosto malizioso. Quasi quasi mi cominci a chiederti il senso delle cose. Ne rido, mio compagno. Sul tuo crinale simile dovresti sapere che io sono l'ombra della tua curiosità infinita senza risposta. Ora lascia che io vada. Mi confonderò tra le gocce di pioggia di questa sera uggiosa. Se il crepitio si farà più intenso, accoglilo come un saluto, il trillo acuto di un sorriso complice. Non andare via. Dai, resta. Ormai sei qui
Perché taci? Non ti vedo, vieni, ti invoco ancora. No, andato. Sei andato, lo so. In quale anfratto sei nato? Nell'intermittenza del mio sguardo cieco, quando batto le ciglia e fermo il tempo in un guardare sbieco, e ti chiamerò angelo ribelle, senza ali, ombra che si annida tra le mie valli più belle. Addio, arrivederci. Addio, tra i celesti giri di nuvola corrente, ci rivedremo, ragazzo. Ci rivedremo con un saluto così Se venuta caldo. l'acquolina, là c'è il libro. No, c'è il firmacopie, no, che è importante. Firmacopie. Mi raccomando, ricordati i nomi delle persone, perché quello è terribile. Io quando facciamo questo servizio e firmiamo le copie, quando vengono i figli miei, e abbia fa Maronna, come si chiama questo? È terribile. Il momento più critico. Non mi avevi mai visto Questa è una dedica a me e ad Olga, la mia, soprano e tenore. Complimenti, è stata una bellissima presentazione. E io l'avevo pensata così, lieve, magica, non duvalle, non accademica. Olga mi ricordo. Olga De Maio. De Maio, di te so. De Maio. De Maio. Con la I, no con la I. Sì, mi conservai. bellissimo.